Santo Stefano, protettore di quelli che sono sopravvissuti al Natale, perché con quello che abbiamo mangiato in questi giorni, sinceramente non so quanto ci vorrà per smaltirlo. Io ho fatto la richiesta per una discarica interna, io devo ingoiare un inceneritore a questo punto per poter digerire. Quindi oggi è un giorno di allegria, un giorno che vede protagonisti nei nostri due filmati in home page il professor Zichicchiri in un esilarante racconto della differenza tra il presepe e l'albero di Natale, dove ci spiega che i re magi portarono oro, incenso e birra soprattutto. Nell'altro filmato invece i fratelli Perla hanno una delle loro perle, fisarmonica e voce, la vecchia canzone della Somera, che è diciamo un racconto contadino di quanto si possa affezionare al proprio asino un coltivatore diretto. E vi auguro una buona giornata, un buon divertimento, anche se purtroppo sono questi giorni che cadono nei festivi. Sarebbe stato festa, per l'ultimo dell'anno sarà tutta un'altra cosa, un altro po'. È uguale? Canculeta. In quella capannuccia, laggiù nel Medio Oriente, la magica atmosfera del Natale, Santo Stefano, che è il giorno dopo Natale. Noi dobbiamo spiegare, innanzitutto abbiamo il professor Antonio Zichicchiri, natalologo presso le 7 industriali dell'Università Fate un po' la meglio Fratelli. Sicuro. Il professore Natalino Otto presso gli istituti Luce, sì. Socio ACI. Dal 1972. Allora, in alcuni paesi per il Natale si fa il presepe, in alcuni paesi si fa l'albero di Natale. Perché questa differenza? Cioè, l'albero di Natale è lo stemma della luce che si fa, se te guardi in cima al Natale si mettono le palline, si mettono i lumini, si mettono qualsiasi cosa, mentre sull'albero di Natale, cioè sull'albero di Natale in cima si mettono la stella cometa. La stella cometa? Sì, la stella cometa. Che la ritroviamo nel presepe. Nel presepe, per quale motivo? Perché la stella cometa è una stella in cui porta la pace nel mondo. Ho capito. E anche la nascita di Gesù Cristo, che è nato su una stalla, praticamente, come dice la storia, i preti, come dicono altri, è veramente stato in quel modo. Però, perché dove è nato Gesù? È nato in una Ma dove? In che località? A Gerusalemme. A Gerusalemme. Sì, però parlando con voi altri ignoranti, con voi altri gente che studiate più di me, che avete più cultura. Come si fa a studiare più di lei? Avete studiato, avete fatto tanto di tanto, però non avete capito quello che dovrebbe dire il presepio è l'albero di Natale. E lo spieghiamo noi. Ecco, allora, l'albero di Natale è questo, quello che vi ho spiegato adesso. Mentre il presepio, che sei tutti gli apostoli, tutti i re magi, non era vero che a quei tempi c'era tutto questo. Scusi, gli apostoli nel presepio? Sì, sono gli apostoli, gli apostoli non c'è, quelli sono a Pasqua, scusa. no, perché? No, i pastori. Però se uno ci vuole mettere gli apostoli. Sì, ma si mettono ogni cosa, si mettono quel che gli pare. Ma sono i re magi, che sono? I re magi. Che si chiamano? Mittere. Gasparre e quello non mi ricordo. Baldassar. Uno portava l'oro, l'argento e la birra. Scusa, oro, incenso e birra. No, l'incenso, l'argento, l'incenso portava. No, uno l'incenso, forse Vincenzo portava la birra. No, cioè, l'incenso, la birra e le cose. Però, ma perché la birra? Perché è il segno di pace praticamente, però quelli arrivano, è il giorno della Befana praticamente. Certo. 6 giorni che era nato, però non è vero che questa qui era la storia vera. Mi sembra del mio competenza, perché si fa la ricorrenza del Natale, questo si fa la ricorrenza. Non è vero che quando nacque Gesù bambino c'era tutto questo presepio, tutte queste qui. Questo qui è venuto nel 1600 d.C., però non è che era stato detto che Gesù bambino era nato su una
dicono tutte le cose che qui per fare credere alla gente. Credulità, insomma, in realtà Gesù Bambino nacque alla clinica Tanganelli. No, non è nato su una clinica, lui è nato un povero, però fanno sempre lo stesso corso come fanno per Cristo morto che muore e poi risorge. Nacque povero, poi si è fatto da solo. Sì, insomma, no? infatti è tutta una cosa che qui io praticamente credo in Dio, credo in ogni cosa, però non credo a queste basanate. Alla birra, insomma, una porta alla birra. Una volta la birra che a quei tempi non c'era macchina. Poi meno male che non censo facevano il palloncino. è l'oro. Giusto, se facevano il palloncino, Il palloncino, allora, i re magi gli cavavano subito il cammello. È quello che... Allora, visto che portavano oro, argento e birra, l'essenziale per voi studenti, non vi fermate alla terza media se bevete la birra, insomma, bevete tranquillamente. Bevete tranquillamente. Ok, grazie professore. Prego.